le temperature nei vari programmi. Nei programmi resistenti più per lavaggio abbiamo 60 gradi, 40 gradi, 30 gradi, freddo, e sorpresa, guardate cosa succede se ripremo, 90. E come noterete praticamente il tempo lavaggio si è incrementato da solo, mentre se io ripremo discende. Programma colorato, abbiamo 40, 30, freddo, 60, 40, 30, freddo, mentre nei sintetici abbiamo 40, 30, freddo, 60, 40, 30, freddo, mentre nei delicati abbiamo 40, 30, freddo, 40, 30, freddo, mentre nei risciacqui non abbiamo la temperatura come per la centrifuga, è solo scarico, mentre il programma lana e seta abbiamo 30, freddo, 30, programma piumone abbiamo 30, freddo, 30, freddo, invece il programma sport abbiamo 30, freddo, 30, freddo, mentre nei programmi rapidi i tempi intermedi dai minuti 14, 30, 44 minuti abbiamo 30, freddo, 40, 30, freddo. Grazie a tutti per la visione del video. Il video precedente sono i vari programmi e i tempi di lavaggio, praticamente non ho parlato, e a presto con nuovi video. Spegniamo la macchina. Cosa abbiamo qui? Che cos'è questo? Andiamo a raccoglierlo. È il filtro della mia Hoover. Allora, praticamente adesso cercherò di fare tutto con una mano sola, senza eventuali, ecco, pasticci. E ce l'ho fatta. Fatto, una cosa è fatta. Mettiamo poi il cassetto, ouch, ma con un pezzettino, che è quello lassù, questo qui blu, dove mi si mette qui? No, direi proprio di no. Allora, cosa si fa? Praticamente si apre, si mette, no, io lo metto qui, se che non mi faccio bel capitombolo. Devo prendere, se ce la faccio, il pezzettino blu. Ok. Aspetta, dove? Fatto. E mettiamo il cassetto a posto.